Buongiorno, sono Antonio Vettorato, sono il direttore della società cooperativa Terre del Delta, società nata dalla fusione avvenuta il 1° aprile 2021 dalla ex società cooperativa agricola Delta Mais e dall'ex società cooperativa agricola Cosva di Portotolle. I due consigli di amministrazione hanno ritenuto opportuno unirsi per affrontare meglio il mercato. Mettendo assieme i numeri delle due cooperative, oggi siamo in grado di commercializzare oltre 1 milione di quintali di cereali. Altri settori in cui la cooperativa svolge l'attività è anche il pomodoro da industria, dove vengono prodotti circa 100.000 quintali di pomodoro che viene consegnato al Casalasco di Cremona. Qua ci troviamo presso la sede di Taglio di Po, che è anche la sede amministrativa della società cooperativa Terre del Delta. Siamo vicini a due hangar, due capannoni che hanno una capacità di stoccaggio di 75.000 quintali di prodotto ciascuno. Il prodotto che la cooperativa lavora ed essica e poi commercializza, per l'80% è tutto prodotto sostenibile. La cooperativa già da alcuni anni è orientata verso dei prodotti di sostenibilità. Quest'anno la cooperativa Terre del Delta ha raccolto oltre 400.000 quintali di grano. Il 70% di questa quantità è tutto grano sostenibile. L'obiettivo per i prossimi 1-2 anni è quello di arrivare al 100% di grano sostenibile. Quando parliamo di sostenibilità significa cambiare atteggiamento, cambiare modo di fare agricoltura, nel senso di ridurre al minimo l'uso di concimi, usare sementi certificate, annullare l'uso del glifosate e usare prodotti registrati per la difesa delle malattie fungine. Naturalmente tutto questo lavoro che fanno i nostri soci è rivolto ad ottenere un prodotto più salubre, a rispettare l'ambiente e a rispettare le api. La cooperativa Terre del Delta annovera oltre 400 soci dislocati nei comuni del Delta del Po e un centinaio di clienti. Naturalmente è diventata negli ultimi anni un punto di riferimento per le aziende agricole del territorio. L'obiettivo per quanto riguarda il grano, già siamo collegati al progetto Barilla, e per quanto riguarda il mais siamo fornitori ufficiali di amadori. L'obiettivo della cooperativa Terre del Delta è quella di incrementare già dal prossimo anno i 400.000 quintali di grano prodotto dai soci e di incrementare anche la produzione di mais, che quest'anno è arrivata a 500.000 quintali di mais, e il prossimo anno gli obiettivi sono quelli di aumentare detto volume. La cooperativa Terre del Delta rimane un punto di riferimento per tutte le aziende agricole del territorio, per un fatto di servizio e per un fatto anche di pagamenti che vengono regolarmente eseguiti a 30 giorni dalla data di vendita dei prodotti.